però visto l'affetto che avete nei confronti di Massimo, ormai sono stato coinvolto anche emotivamente per quello che riguarda il video che abbiamo visto, vi voglio dedicare o mi voglio dedicare qualcosa che ho scritto per Massimo, la vera storia di Massimo Troisi. Però vi chiedo una cortesia, siccome l'emozione è tanta ed è la prima volta che questo mio scritto io lo leggo in pubblico, quindi vi chiedo veramente con tutto il cuore un poco di silenzio. Vi ringrazio, grazie. C'era un leggio da qualche parte. Non so che cosa ne viene fuori, perché quando è in gioco l'emozione tutto può succedere. Allora, dicevo, la storia di Massimo. Massimo, quando era piccolino, noi in famiglia lo chiamavamo Massimino. Un coppo con mo ci tengono un ritratto. E chi le damavasse tutte e notte, prima che glielo lui che per dormire. Pensare una storia sua, che poco un rio, ma piglia tutte le botte a ricordare. Massimino. E chi sto nome suo, che ha venuto stino in fama, per detta a meglio età, che le creature. Una brutta malattia si presentò improvvisa e non ci fu più vita. Campava in tanulietto, nessuno miraca teneva la medicina per salvare. Spareva per i lati compagnelli che correvano mezza via, felice appressano pallone. Mentre se ne stava triste e solo con questa malinconia. O coro non l'arrivano le pace e si sbatteva in pietà così forte che si sedeva fuori tutto l'anno. Come si può campare la vita sana ogni momento senza sapere se la vita ti appartiene o a un momento nato te lascia e se ne va. A mamma ne morette questo dolore, sentendo di cara signora, a questo punto più niente si può fare. Solo con un miracolo un figlio vostro ormai si può salvare. E questo miracolo vero succedette. E che d'America ha due più grandi miracoli, la retternata vota la vita. E le cagnai da parte ancora rannava ancora forza per campare. Questo guaglione diventava un artista di prima qualità. Con quello mio cuore sapeva arrivare la gente facendo ridere, ma raccontando sempre la verità. Il cinema, il teatro, la poesia, la TV. Statura così brava piaceva sempre più. Questo napoletano è bravo. E prova assai, scriveva nel giornale. Troisi è figlio di Napoli.